Benvenuti sul centro sportivo di San Rocco, di Lago di Monte, Sbordone Elite, condizione 23, round 11 nella domenica 10 genna, 11 appuntamenti di recupero che verranno a giocare in questa domenica. Lombardi che è parata! Ancora Strino, in bordo! Gini ha il castellano Strino, porta in vantaggio a Yadamayenmi. Sempre meno di partite che mancano. Pazzi vado a Giovesco Danza, parato e poi il gatto è filare il bigadangolo. Calcia! Sul primo palo in base a terra, parte. Gran controllo a saltare l'uomo in mancino con prudenza di Capaldo. Ancora Umberto Coppola con il missile in rete. Ruba, scatta, salta secco Candice e mette in rete il gol numero 30 della sua stagione. Samuele Bruno, sempre il capo camioniere dell'Ander League. Intanto il gol di testa di Famiglietti, subito il mandato dei Ciuccio Boys. 1-0. Riccio per il pareggio. Pacio Terracino, ora in porta! Pacio Terracino per il 3-1. Un match che vale tantissimo, Major League e Almadri dentro Panciulli. A disposizione, Giacace, con Bombone, fa subito 2-0. Il trovo, Sandeji! Fizzica questo pallone con la punta del piede, lo è tirato tutto il trovo. 3-7, Romani. Passaggio. Passaggio killer! Becchi, gira benissimo! Fa un euro-gol. Cacace, respitta corta e... Gabin del gole! Ha segnato il capitano! C'era lui, che contro 3, Sande Piazza. E realizza lui... Bovierro! Enrico Bovierro! Per il vantaggio del mio Arimato! Bovierro! Va da Amato! È da solo! Amato! Gol destro! È per il 2-0! Saranno l'Internecia, saranno il Brighton, giocheranno contro il Barrio. Il blocco è risultato Kering Gomez. Il blocco è il battuto, la endita, la barba è nell'aria. E il dirigore fa in rete, David Gomez. Con un tiro all'incrocio, con un tiro. Vete! Segnato! E la ritorno! Controllo tiro! Vale! Il 2-1! Adilar! Segnato sì! Al volo! Litwig! Un appuntamento a di nuovo! Piccardi, sterza, sinistro! Grandissimo gol! Di 3 di tag! Il Napoli colpì! La stessata! Gran gol di Thomas! Chiantese! Navic, che risposta! Sinistro del Ciacchi! Che passa! Quello in pieno, quel buco, nella rete di Pesca! 2-1! Napoli in vantaggio! Capitato! Beneduce, ancora il suo piede, la balla di Beneduce, con destro! Mezzo, il c'è il gol! Di Luca Evangelista! 2-2! Italia trova il Liverpool! Trova per Raiolo! Grande aggancio e tiro! Frank! Cavallo! Tocca per dietro! Si tira sinistro! All'incrocio dei pari! Grandissimo gol di Ciocchi! Tocca per il nostro amore! Bellissimo livello fisico! D'Orta a Pilli! Che gol che fa Ezzo D'Orta! Pazzesco! Palla vagante! Barbato mistile! Super gol! Di Barbato, proprio lui! L'eroe dei Reds! Giorgio che stira! Imperatore con deviazione! Prova di nuovo il vantaggio per i suoi! Uno dentro! Passa! Tiro! Poi il doppio tiro! Tiro di Biancio si tira all'incrocio! Italia Sinfonia! 4-3! Una partita molto, molto combattuta! Che successo? Ah! Ancora Gallotti, no? Il vantaggio! Ancora... In aria... Suta 2! Giuseppe col sinistro! Per il 2-0! Di Giuseppe... L'Adamato che fai... Porta! Per Gaudiello! Per l'8-0! Giuseppe ancora per Gallotti! Che sparata! Senta vecchia! Ancora G... Vicky! Vicky! Per il vantaggio della macchina! Per Galdi! Per Galdi! Per Galdi! Per il bevito! Va da Ottaviano! Quello passaggio del bevito! Ancora Staviano! Per Galdi! Per Galdi! Con sinistro! Che azione del l'Unigliadon! Per Galdi! Ossaviano! La soffietta! Ciao! Non c'è domenica senza sborbo!